Dietro Qua? Sì avanti Sì Corri Sì Di là o no? Diagonale? Brutto? Sì Guardi che la costruzione è diversa Più avanti no? Sì Più avanti Beh No come hai fatto? Sai così Ma vuoi fare io così dai? No la fai io Andate con me vai Levo ti bevi hai fatto Andiamo Nei fatti Cosa? Misera Brava Andiamo No Andiamo Vertigini Che vertigini Che vertigini? Sì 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 Ancora! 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 Ancora bassa! Vai! Vai!